Musica Non c'è dove salvare però Rombiamo tutto quello che Vediamo in giro ragazzi pure questi Vediamo questi spatti Ci sono anime da recuperare Ma guarda te Sempre in compagnia ragazzi Mai da solo Dai vieni qua che ti assolvo Vieni qua Pure a te che sei bello bimbo Un tronzone volante No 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 Kamekameaaaaa Di nuovo di nuovo di nuovo Assolvo vieni qua Ma no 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 Il tasto era diverso Devo fare la levetta su giù E poi la spinta a un culo ragazzi E' volato via Ci stava La prossima sarà Un bella token Che cazzo Che è questo Ciao zio Minchia va lui Ponzio Pilato Contribui a condannare un uomo Per i peccati dell'umanità E ora porta il peso Di questo Assolviamolo dai Minchia che è Sfere del drago Minchia diventa sempre più veloce ragazzi E molti di questi Arriveranno contemporaneamente Infatti Devo utilizzare il joypad No Qualcuno l'ho persa Quanti cazzo di peccati c'ha Questo qua 750 anime bonus Minchia ragazzi 600 di Santità abbiamo beccato Cesar che gioca A formula 1 2017 Proprio sei recente Dai Ok abbiamo 4000 anime E abbiamo sbloccato il livello 1 Mi serviva Embietà Ventum Ma ce l'ho Dai Perché non mi da Allora Incantamenti Collezionabili Tipo pokemon Qui Questi sono i potenziamenti Graziamenti Grazie Samasa E lo vediamo un po' Richiede livello 1 di impietà Richiede aereo maligno Richiede Questo potenzione richiede 1 di impietà Il tuo livello 0 Cioè io devo forse prima Accumularle Sì 500 Quindi non posso più Tenziarmi ancora di più Quindi accumulerò le anime E basta Sì Nel pancino Ti fa male Il pancino E che serratura Strane ci sono All'inferno Su ciò che è sacro Giuro di rinunciare Ai piaceri della carne Fino al ritorno Da questa nobile crociata Mi sono data a te Perché io so Che sarò finire Il nostro amore Eh si è bugato un bel video ragazzi Avresti dovuto Vediamo se si riprende Per essere onesto Con questa dolce creatura E invece Si è bugato il video A prendere il premio Lasciala Lei è innocente Non per molto Appartengo a lui ora Puoi incolpare solo te stesso Crociato Non meriti Una fanciulla tanto fedele E tanto pia Che ha combinato Durante che era incrociata Incrociera era ragazzi Dai che mi sono evoluto Dai che mi sono evoluto Te spezza in due Strono Tanti cazzo sono Di nuovo Ma è Ma è Maiala Se riprendo una Uno per volta No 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 Quello l'ho cancellato Senza assolverlo Mori Condana Manco le due pure Anima Anima Anime brave Non mi sperate mai Di vedere L'ocello Ti possiamo salvare Dante Io ho la PS1 Altra monetina Peccata Sì ok Vai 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 Andiamo Niga ma se uno di quelli cade sulla corda Si spezza la corda E tu Partiti da cotesti Che son morti Son tuo amico Io Fece lei Un patto folle Alquanto Portami da lei La mia vita L'anima Per il suo ritorno Tu stolto Già nostre Son Quelle Siamo in viaggio Ragazzi Sì c'è una porta Ma se è sempre senza vita Sempre senza salute Un po' di colluttorio Dai del mondo sotterraneo Cerco Euridice Mi sono voltato Mi avevano avvertito Qua Ma che problemi avete La mia musica potrebbe non salvarti No vabbè però Quando sono degli RPG Samasa A me piacciono Dovessi giocare Agonia Quello sì che è lucubre Come gioco A confronto Questo Non è nulla Penso che devo spingerlo da questo lato Lo vedi triste Sì io Lo vedo più in chiave Che mi piace Mi appassiona Adesso mettiamo qua Dovremmo avere la scaletta Perfetta Quando infine sarà giunto il suo tempo Sarà tuo il diritto Dopotutto siamo all'inferno Sono i giudini dell'inferno Il vostro immacolato padre Ora vi assolve Da tutti i vostri peccati Vuoi davvero assolvere i peccati Senza confessione? Un vescovo mente? Promettimi Che proteggerai Francesco Che proteggerai Che proteggerai Francesco Che proteggerai Francesco Proteggerò tuo fratello Come fosse il mio Amore È un dio onnipotente Per chi vive Fammi vedere Euridice Una volta ancora Poete e musicista greco Che non riusci a salvare Il suo amore Dall'otretomba Condannato per aver cercato Di invendire La volontà divina Fammi vedere Euridice Io lo assolvo ragazzi Sono dei poveri cristi Questi qua Dobbiamo assolverli Abbiamo assolto Ponzio Pilato Le meta me le sono fatti fregare Triangolo cerchio Quadrato X Triangolo Sembra più veloci Madòi Ne erano arrivando Gli ultimi tre Quelli lì beccavo L'eliseo È meraviglioso Ok Ecco Ah Da questo ragazzi Derivano i punti esperienza E si sbloccano i livelli Infatti ho ottenuto Il livello Sandita di due Qualcuno Devo condannarlo In questa maniera Altrimenti Non sblocco Le lagure Aspetta però Prima di salire Qui sopra Assolvo tutti Però se devo sbloccare Un po' di livelli Malvagi Devo fare pure D'altra parte Voglio vedere cosa c'è E qui c'è una porta Finito arrostito Cos'è questo luogo Ho condotto Ho condotto una vita mia Camolo è Hai trovato una reliquia Remo di Caronte Questa è la stanza di prima C'è una finestra Ma ce ne sono Ma ce ne sono Di posti qui Ma non vedo che si possono aprire Quindi direi che Non so come posso aprire Devo portare Ragazzi In live pure Di Shiphole 2 Devo tornare Con quel gioco Ragazzi Minchia ragazzi Siamo arrivati Che fiuma che ronte Poi l'altro È un ponte Di una nave No Ma Tá bloccum No C'è l'accio Dai questo cuore Giù, su Ora vi vomito attorno Non possono attraversarlo ragazzi Vomito Condanna Spezza per due Vieni qua che ti condanna Vieni qua, vieni qua che ti condanna Eh ho bisogno anche di quei piccoli punti ragazzi Danna anche tu Muori Ok, primo livello Libero al vidrio dell'impietà ragazzi Raggiunto Ora posso farli ragazzi Sono tutte abilità Le due seguono Attacco concentrato circolare Questo mi serve per difendermi Minchia, di nuovo un altro È il momento di prendere le pozze ragazzi Altrimenti Se non le becco queste qua Dai veloce, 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 veloce Ok Dai Dai Bacca tutto Ora me lo porto di nuovo dall'altra parte Perché devo prendere la pozza della salute ragazzi Vieni qua E anche la difficoltà eh Ma Ricordati che ci sono quattro livelli di difficoltà Io gioco con Diciamo con medio No Dai Dai No mi ha fregato Dai vieni qua Ho paura che succeda come prima ragazzi E poi non la prendo la bozza Dai veloce Ho paura che succeda come prima No! Bisogna ammazzare lo stronzone che è lì sopra Lui era un buon amico Dai che sei mio Vieni qua cucciolotto Triangolo Cerchia E adesso andiamo a fare un piccolo regalino a quello lì Perché lo scopo l'ho capito guarda Madonna Madonna Una bestia sovrumana raga Sei sicuro che ci puoi provare? Sì l'ho capito dovevo venire da te l'ho capito Vado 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 Marla tu su PS4 lo vedo difficile Quando uscirà da Lily Assess amico mio Madonna No Beesball da un'altra parte dai bestione su dai un altro salto quadrato ma vaffanculo un altro salto